C'è ancora un po' di spumante, ti va? Vai Festeggiamo Ah ma tu volevi brindare? No, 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 levo così Ma sì, dai, volevi brindare, cosa c'è di male ad ammetterlo? Ma niente, cioè io faccio sempre prima Cioè niente, mica è giusto, io levo brindando E adesso dove vai? Resta qui, no? No, devi andare al massimo in bagno Senti Gaetano, questa storia della timidezza Secondo me è una cosa dietro la quale ti nascondi Tu sei sempre troppo preoccupato di te stesso Di quello che fai, che dici Sei convinto che gli occhi di tutto il mondo siano sempre su di te A spiarti, a controllarti E questo ti lega, ti impedisce ad abbandonarti Ma questa è presunzione, non è timidezza Ma come puoi pensare che la gente non abbia nient'altro da fare E occuparsi di quello che fai tu? Non lo so, cioè, boh, io sono fatta così, sono strane Non dovevi fare il pipì? Sì, ma c'è quando sta un'altra persona davanti, non riesca a... Oh, ma perché non lo dici? Te la chiudo la porta, vai Parla però, parla Parla Ma quando? Adesso? No Ma quando? Adesso? No? Allora